Ed ecco che andiamo on board con il nostro Luchino Vaccaro a vedere la Twin Gym La gemella della palestra Iniziamo su questo campo aperto Su curvette che si stanno un po' scavando ma che hanno l'appoggio E danno subito confidenza Ed ecco qui tenendo la sinistra proseguiamo Twin Gym di da destra abbiamo palestra trail Continuiamo sempre su campo aperto tutte queste curve didattiche Segnate dai ragazzi del team per allenarsi sulle curve Divertimento e guida Ecco qua che continua successione di queste curvette Che immettono poi ancora sul tratto che prende un pochino più di pendenza E anche qui curve che avevano l'appoggio Un po' scavate che mettono alla prova Un bel mucchio di sassi Un bel mucchio di sassi A fare da gobba Che rimette ancora Sul campo aperto E qui Che andiamo a trovare un po' di scassato Così a far capire che non siamo su un sentiero in cima Sulla linea enduro E tenendo la sinistra sotto queste piante Abbiamo un saltino in discesa E qui il raccordo attraversando la strada forestale Troviamo il panettone in bancali Che rimette poi su questo doppietto Che butta perfettamente Sull'appoggio sottostante E ancora due pedalate in piano E sulla discesa Un altro saltino in legno Che butta sul landing E dentro Al boschetto stretto E qui il ruchino sgattaglia la veloce E va su queste curvette strette Leggere contropendenze E qualche radice che comincia a scoprirsi Così a mettere un po' di pepe Attenzione Saltino in mezzo alle piante strette E tiene su questa leggera contropendenza E radici Tiene comunque sia Un sentiero abbastanza flow E ben percorribile Ancora il vero e proprio enduro Non è arrivato Su questo primo tratto Ci ritroviamo quindi A riattraversare la strada forestale E questo toboga naturale Quattro curve Sei curve In velocità Che rimettono dentro al bosco Di nuovo Mini drop in curva Saltino Comincia a farsi Veramente interessante La storia Su questo ripidino Ancora curve strette In mezzo alle piante Ed ecco qua Finiscono le curve E qui Un bel punto tecnico Attenzione Lucchino Che entra Sulla linea hard Bravissimo E io alto Sulla linea destra Un po' più facile Molto bene Su quella radice C'è poco da scherzare E qua Il secondo toboga Scavato dall'acqua Lucchino Entra alto Mi porta Sulla linea più veloce Molto bene Usciamo Da queste curve E ci rimettiamo Sulla parte finale Che comincia A diventare Scassata E qui La particolarità Di questi terreni Si scopre la roccia Finisce la terra Mamma mia Bello devastante Sentire le sospensioni Che lavorano È veramente Un piacere Fantastico Olè È guerra È guerra Per tenere la bici Top Divertimento Smisurato E vai Che qui Si rientra Ancora Sul sassi Sul rotto Lo scassato Non troppo pendute Quindi Molto molto divertente Top Qui Linea hard Linea easy Possiamo scegliere Ci mettiamo Sulla linea hard Che ci fa venire Subito Questo Muretto ripido E ancora Ripido Curva sinistra È la parte finale Molto rotta Molto scassata Piana di radici Ci si incanala E si chiude così Questa linea twin gym Recinto delle mucche Ci raccomandiamo Chiudere Oltrepassare E richiudere Sempre A bici A bici A bici A bici Amplio